È nata Vittoria in provincia di Ragusa, in una famiglia di musicisti. Il padre Aldo, un batterista-compositore, suonava in diversi gruppi, così come il nonno Carmelo. Si è avvicinata alla musica prima come batterista, suonando in diversi gruppi musicali durante gli anni del liceo, e poi come cantante, prevalentemente di musica solo blues, esibendosi fin dalla fine degli anni 90. La sua prima apparizione a livello nazionale risale al 2003, quando il brano Squeezeme, inciso con i produttori dance pop The Family FX, viene inserito nella compilation del Festival Bar uscita durante l'estate.